È morto nel sonno, le fiamme e il fumo lo hanno sorpreso mentre era a letto, un giaciglio al piano terra di questa abitazione nelle campagne di Trebaseleghe. Giorgio Cazzaro, a 70 anni, abitava qui, ospite di un amico. L'incendio è divampato in piena notte, forse è partito da una stufetta che la vittima accendeva spesso per riscaldarsi. All'interno dell'abitazione c'erano anche il proprietario della casa e altri 3 ospiti stranieri che erano alloggiati nelle stanze al piano superiore. Loro però si sono accorti in tempo del fumo e sono riusciti a mettersi in salvo e a chiamare i soccorsi. I vigili del fuoco di Cittadella, Santa Giustina in Colle e Castelfranco Veneto hanno lavorato a lungo prima di avere la meglio sulle fiamme, che si sono propagate rapidamente tra i tantissimi oggetti stipati nella casa. Quando sono riusciti ad entrare con le maschere per respirare, hanno trovato il corpo senza vita di Giorgio Cazzaro. I vicini di casa non si sono accorti di nulla, sono stati svegliati dalle sirene dei pompieri che hanno squarciato il silenzio della campagna tra Trebaseleghe e Piombino Dese. Una situazione al limite, quella in cui vivevano le 5 persone. Nell'abitazione in via delle Lunghe, dove è divampato l'incendio, c'era un continuo andirivieni di gente ospitata dal proprietario occasionalmente. Anche la vittima abitava lì da parecchi anni e i vicini lo vedevano spesso girare in bici. Bon, per carità mi parlavo sempre insieme, ma il tacca stufetta elettrica perché non aveva riscaldamento, la nasconde sotto il letto. Nel capannone di fianco invece lavora l'ex moglie del proprietario dell'abitazione, che però da oltre 20 anni non aveva più contatti con l'ex consorte. Vi ripeto, io non sono tenuta a sapere niente di lui. Le cause dell'incendio sono ancora al vaglio dei vigili del fuoco, anche se pare che siano state causate da una presa elettrica sovraccarica, quella dove forse era attaccata la stufetta. Sul posto è arrivato anche il sindaco di Trebaseleghe. La situazione di marginalità era nota al comune. Nella casa c'erano diversi materiali, insomma, però io non conoscevo la vittima, mi dicono che è qui del paese e credo sia anche conosciuta perché si vedeva in giro. La casa è stata dichiarata inagibile e le altre 4 persone che si sono salvate hanno già trovato riparo da parenti e conoscenti.